A me piace il mio lavoro, poi questo lavoro naturalmente ti porta alla fama, ti porta al successo, ti porta anche a un certo tipo di preoccupazione e di tensione che forse altri tipi di lavoro non ti danno, però l'ho scelto, mi piace e voglio andare avanti con questo. Come disse Alfieri, volli, sempre volli, fortissimamente volli e con molta umiltà. Un raggio di sole, di un caldo che va, come un sorriso che sta di felicità. Nostalgia, nostalgia canaglia, che ti prende proprio quando non vuoi. Ti ritrovi con un cuore di bagna, è un incendio che non spegni mai.